Cioè sentite l'attacco di sta canzone Mo l'ascoltiamo durante lo start del game E non cagatemi il cazzo No mi hanno invitato Frickie a Los Angeles però ho detto che domani Devo far pranzo per la famiglia e che quindi Non potevo esserci per l'invito Eh purtroppo c'è delle priorità La senti tu la Silvia Oh cazzo sono già rientrato io porco demonio Pronto? Brondo? Sono dietro Mike? Brondo? Sempaganini Sempaganini Pronto? Bargno Da dove vieni? Da dove sei? Massima attenzione Abbiamo fatto la caccia We can be friends È una tazza di scorte Andate a me Nice Nice papagna Grazie per aver partecipato Che cosa fare è portarmi con vento Quando parla di un amico Spagando Give me money Give me money I come to you yellow No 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 I go to the yellow Put down the money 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 Thank you You're welcome Musica da 20 kills Sì Allora Avete messo tutti mi piace qua Live alla like Prima me lo spam Del live alla like Ci sono più di 100 sub Da accettare Quindi vedete lo scudo verde In basso Come stai fricchiolo Frighi fricchiolo Buongiorno contabile Cosa? Vabbè Oh E che cazzo Vaffanculo Bravo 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 Ah ma sei italiano Ma vaffanculo Prego Porco due Io stavo qua a parlare Non mi esenculava nessuno Uno l'ho fatto Lei sa cosa farebbe Per farmi contento Quando fa la buona mia Pagami Lei sa cosa farebbe Per farmi contento Quando fa la buona mia Pagami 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 Tetto prison Ragazzi C'è gente Tetto prison Fanculo Perché lagga No sec Mi stanno aspettando In 14 Qua Tetto prison Sono arroganti Sì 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 3, 2, 1 Un frappuzzo La torre 3, 2, 1 No non so faccia Aspetta No non so faccia Arrivo amico mio Oh yeah Ancora lì Chupapi Muñeño Arrivo L'ultimo sta dove c'è la cassa Bella lì Non c'è più Comunque il ram è ancora molto forte Consiglio Il ram? Cosa? Il ram Boh io sureber farm a guerra E car E basta Perché Secondo me è una delle armi migliori Proprio perché All'entrata è in modalità mirino Con il 3 perro che è avvicinante È veloce Sì Allora Ho appena fatto una cecchinata Che cazzo ho smesso di sbattermi Sulla scrivania in questo momento Quindi Andiamo a control Fa il culo Chi c'è c'è Chi non c'è Non c'è Hanno fatto loadout Una terra Sconfermato È qua l'altro Qua sopra Occhio Non ci credo Salito qua sulle scalette È l'infame Che pensami Che pensami Che pensami Niente sul tetto No c'è più Amico mio Non c'è più Lui Ma sta taglia qua sotto Dov'è Oh Frattemoe Grazie per la condivisione Amore Ho scaduto Poi bagna No è qua In mezzo Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento Oddio Mi dissocio Mi dissocio Mi dissocio Completamente Dai che Eh ha cacciato giù Una bella bestemmia Io? Eh? Io? No no Il nemico che è ucciso Ah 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 stai stremando Su facebook Facebook game Due a terra Mo faccio il terzo Dammi un attimo Dov'è il terzo? Mancavo l'ultimo È da voi Dov'è andato? Ragazzi è volatilizzato Ve lo giuro C'era prima Sì abbiamo esattamente 220 cristiani adesso che ci stanno guardando Noi eh C'ero Siete pregati Ma sei l'amico di persian? È persian che è mio amico Sì sono io comunque Sì sì sono io Grande È persian che è mio amico È persian che è mio amico Cazzo eh È lui che deve ringraziare di avermi conosciuto Non io No non è vero il contrario Buongiorno Ah ce l'ho qua davanti 3 2 1 Frappozzo È qua dentro È scappato fuori? Mi sa che è scappato fuori Sì Ce n'è uno qua sotto Regà me lo sento È scappato Da qualche parte deve essere pure andato Ma siamo 4 contro 1 Ma vaffanculo Bravo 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 Ce n'è stato però le 3 Io se ne faccio ancora una Poi devo andare a giocare Quei sapo Ho il sub day Ma voi 3 pezzi di merda Che nessuno parlava all'inizio Stavo qua lo strozzo Parlavo Non me se inculava nessuno Pezzi di cazzo inutili Non me se inculava Ah che male le costole Mi devono fare l'abbraccio Sì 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 Hai visto Che tristezza Alex Bucchi Oh Voglio i 3 sub pronti caldi Che dopo questo ci siamo Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando E controllate tutti Se avete ricevuto L'abbonamento in regano Che In basso c'è una stella Cliccate lì comunque Comprate stella E donate che mi fate favore E poi c'è Scodo verde invece Per abbonamento Che magari è stato Voi regalato 18 chi Commossa finale Tu arena L'ultimo Mille stelle Bucchi Grazie per le condivisioni Pasqua Con la sub Tre mesi Dovete avere il rinnovo Automatico E chi la riceve il regalo La deve pure Ri-regalare Pezzi di cazzo Che non siete altro Allora Siccome abbiamo vinto Adesso troveremo Una lobby Proprio di draghi Progettati per ucciderci E basta Aiaiaiaiaiaiaiaia Nooo Damiano Porco Esci dalla lobby C'è il mio follower Lobby Bastardo Street sniper inutile Uomo di merda Se noccate Hulkmania 80 Fategli la mossa finale Niente Questi qua Sto giocando con degli italiani Che iniziano a parlare a metà partita Porco 2 Strogi Allora ricordatevi Hulkmania 80 Se lo noccate la mossa finale Gli dovete fare Grazie caro eh Dopo ti do il mio numero eh Mi raccomando Senza vasellina Però adesso andiamo a control Strozzi che prima mi avete plagiato E siamo andati a prison E non mi piace a me E non mi piace E non mi piace Tutti sul tetto Tutti sul tetto di control Se ci sono nemici Bisogna assolutamente Ucciderli tutti Se non ci sono armi Si salvi chi può Il più forte sopravviverà Esatto Si va di cazzotti E bestemmie Salute Veneto eh Io sono bergamasco Quindi guarda bene o male Siamo lì eh Arma ho trovato l'arma Pieno di gente Pieno di gente Bello Questo non muore Immortale Aiuto dietro di me Oh mio dio Oh mio dio Io ho fatto questo Con la pistola Mia Noo Eh raga Scusate E uno dei medi Ai rivano Arrivano Arrivano Sono tutti arrapati Climax Che cazzo Di chi Mi ha inculato Questo Clamoroso Eh raga E io ho sparato Nooo Non l'ho visto Sono tre Nel sottotetto Ma perché No vabbè Quanto aiuto È un colpo Allora io voglio fare una roba Potrebbe funzionare Come potrebbe essere Il fallimento Della società Calcistica Rennaio Allora Prendiamo questo Eh di qui sopra raga Tutti è l'ultimo piano A posto Il mio piano Ha funzionato Allora Andate su alle due casettine Ve lo tiro lì Non è vero Se a momenti Finiva nel mare E ho sbagliato Scusami Ho sbagliato Non era un intento A momenti Finiva in mare Porco due È che ho fatto palestra oggi C'ho le braccine deboli E non sono riuscito A tirarlo su Un passaggio Un attimo Che si stanno sparando Sì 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 Vado di cattiveria Io proprio Porco due Sono due Lì dietro La scrivania Come ha fatto A confermarlo Benvenuto No salame No salame non mi ispira Mamma mia Mamma mia Mamma mia Sono sessualmente attratto Chi è l'azzurro Climax Oh mio dio Andiamo a prenderli Marco due Quanto siamo arroganti Allora raga Facciamo un loadout Da tirare su tetto prison Che ce lo teniamo lì Chi è che c'è i soldi qua? Su tetto prison Dovete tirarlo Chi è che beva il loadout Raga Ok Ok tetto prison Tutto prison Da tirare Andiamo Ti difendo io Tu in terra Stanno arrivando Stanno arrivando Bisogna tirarlo d'auto raga Chi è che c'è l' loadout? Ah ce l'hai tu Ok ok Sei qua con me Nooo Ho preso la C'è Dio cantante Sta cazzo di ringhiera Di merda No Porco due Ho sparato Ho preso solo la ringhiera Ma che cazzo è C'è One shot One shot Bravo Dietro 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 Non abbandonarmi Scaldabagno Guarda quei due stronzi là Climax e l'altro Climax ti odio Sei diventato il peggiore Basta Non sei più il mio preferito C'è con la resaba Due mesi Siumico Eh? Eh però raga Dove? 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 Tetto prison Bastardo Climax Sali Vai combattere Arrivo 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 Sotto Vergogna Guarda Così devi fare Morire combattendo Mi dissocio Arrivo Arriviamo Arrivano i rinforzi Climax Siamo No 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 Brava Sono morto No un'altra Sì vabbè Tira meno un'altra Di sé Tira meno un'altra Distordente Bot di merda Tutto bene Rocco Lei come sta? Ciao Yuri Buongiorno a tutti Buongiorno Mi raccomando Climax Sei un comodino Di merda Eh C'è Ci devo fare Cioè Tu sto parmi Vai a pushare Tranquilo Ci sono di tempo Allora Allora Prendiamolo Da auto Porco Andiamo su Col cazzo Di fuori Ma c'è gente qua Ma c'è gente qua Eh A posto Eh Oh frate Mo Grazie per la condivisione A mo Lo dà E' libero Eh Aspetta No C'è gente a casa A fianco Guarda come è l'hanno Sì Ora è libero Ora è libero A regola Ce n'è solo uno qua Ma Non dovrebbe essere Sessualmente attratto Dall'out Mi sa che sta guardando Altre cose Eh Ragazzi Ho dato un casino Non è so Perché No Ok Uno sul tetto Sono morto Ho bisogno di una mano Se no muoio Sopra Oh mi servono due piastre What is my destiny Dragon ball Non sta per finire Testa ben piattata Sulle spalle Lì a sinistra Eh va bene Dattore Dio porco Scusami ancora Ehi so Ce n'è uno sul tetto Eh Occhio Ce l'ho ce l'ho Grazie A te a te servo No tieni Eh niente Tendo a pensare A me stesso Io Eccolo Dov'è l'infame Porco Due moglie Spara una frappa In fronte a questo Raga Bravo Eh che Cristo A terra su torre Ancora vittorio No c'è più Amico mio Va che vittorio sale Eccolo Raga sono tre Uno in terra Uno craccato Sta restando Sta restando Vai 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 Oh Madonna mia Ma tu guarda Come è entrato Col cazzo di fuori Mister Maestro Shifu Arrivo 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 Ma non ci credo Che me ne hai culato Ma mi dissocio E li avevo fatti tutti io A terra questi Qui dentro C'è sta gente Ma Sta arrivando Un nemico E' sopra e sopra Lì Bravo Ah era vittorio Sto un fame Fraccico Sono tornati Su tetto prison Mi sa Sì sì Ho intuito C'ho anche il bombard Rene Quando ne butti giù Uno Ok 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 Aspetta che mostri infami Devono uscire Da tetto Da tetto Da tetto prison Da torre Scusami da torre Aspetta che lancio Eh no Tiralo su torre Attenzione Ne ho due sotto di me Siamo qua Che è perfetto Siamo qua che è perfetto raga Uno in terra Qua C'è nella casa Questa qua Dove mi sto lanciando Devo piastrarmi Mi arrivo Mi arrivo Vamano Schanestro Sì Intanto non la vinci Perché è pieno di figli Di puttare Tip tocker Tittv Camperati Suka Hulk Suka Che abbiamo vinto Hulk Suka Bella Ciao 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 Mario Buongiorno a tutti Francian Nicolo No Nicolo No Angelou Angelou Ma voi tre Che cazzo pensavate Di giocare con Ren Senza vincere Illusi di merda GG raga Bravi Complimenti Giocate bene Bravi ragazzi Io vado raga Grazie Grazie ancora Ciao ragazzi Grazie mille Buon pomeriggio Ciao raga Climax Scammatore di kill Climax Scammatore di kill Guarda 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 prima di parlare Guarda adesso Guarda le mie Guarda le mie Hulk Bot di merda Hulk Bot di merda Godo coglione Spero ti abbia impisellato male Ciao scemo Ciao ragazzi Buon pomeriggio Ciao Come sposta la camera Perché devo spostare la gamma Dragon ball Dragon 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 ball Dragon ball Allora abbiamo Un subday di uno spessore catastrofico Catastrofico Beppe Allora Dov'è qua Perché non me li ha caricati Uno Shosheptum Attenzione Ma muoio e basta c'era Muoio e basta E tu ce lo vedete online Buongiorno piccoli aiutanti di papo natale Questo è il mio carletto Buongiorno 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 Bella Artur Buongiorno a tutti Ciao a te Come state? Andrei Grazie per il follow Perdonami Non ti ho ringraziato Buongiorno a tutti Trucce Succhiati Cazzi No Gio Figa ma sei veramente un maleducato eh C'è Devo succhiare? Trucce Cazzi Io sono disposto eh Lo dico che sono disposto Quindi Se volete una succhiatina di palle pure Io lo faccio Oh fratello grazie per la condivisione Abbiamo un pagamento però Io lo faccio Grazie Ren si sta pubblicizzando eh Sì Dove dire sì Potrei meritarmi il ban Questa cosa qua Modo di intervenire Oh yeah Oh Oh È stato bellissimo Trucce che si smuta Che cosa Che cosa devo succhiare Mi sono immaginato Gio Praticamente Ve lo giuro Col tono di voce Come me l'ha detto Me lo sono immaginato Così tipo Con le ginocchia così In un angolo I cazzi Malvagio di merda Tu c'è Michelle È Michelle No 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 Allora Michelle no Per favore No Michelle no Ma scusami Ma più bella di così Fanno ciao Come ti chiami tu Michelle Col bocione così Più bella di così Michelle Michelle Tipo come ti chiami Sara Come ti chiami Sara Come ti chiami Pietro Serena con la sub Minervino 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 O Minervino Minervino suppongo Uno Giusto La uno L'accendiamo No Minervino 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 Non è No Minervino Non è Minervino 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 No Minervino Minervino È vero C'è la gioia Minervino Trucce sei un coglione Porco due Giusto Michelle Potevi chiamarti Cioè Ma pensa a te Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Adamento Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Adamento Favail con la sub Vamonos Cosa ne pensi Del gol annullato Di ieri sera Allora C'è Trucce Dica Parla un attimo Parla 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 Trucce parla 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 Ok No Eh Per un momento ho sentito la mia voce ripetuta Giude mi sarei zitto Allora Comunque Se Se Realmente C'è Gandeneva che tiene in gioco È uno scandalo Però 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 Io vi dico Per come è successo tutto Per come è successo tutto Regà Bisogna anche essere un po' umani Cioè In tre minuti è successo Cioè di tutto è successo Regà Certo che c'è il Vara Lo so Lo so Nicolo Però Sì ma è successo di tutto Regà C'è C'erano troppe distrazioni Dovevano guardare Chi espellere Perché secondo te Gli ha espulsi l'arbitro Quello lì Gli hanno detto dal VAR Che caccia fuori Delle risse Tutto Figurati se Gli ha espulsi Cioè Era girato di spalle Non ha visto un cazzo Si è girato E è andato lì subito da Fazio E quadrato Gli ha espulsi tutte e due Gli hanno detto dal VAR Stavamo guardando 36 È inaccettabile come errore Ovviamente È inaccettabile Resta il fatto che Resta il fatto che L'arbitro ci cerca Noshu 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 Ti sento bassissimo Non so voi Devi alzare il volume Nel microfono Ora A fuoco Alza ancora Alza Che palle Che palle Vaffanculo Allora mi parli Non ti ascolto Ti dico sì Sì Anche se non ho capito Un cazzo di quello Che mi stai Come si fa con le donne Come si fa con le donne Sì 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 E basta L'elore È in formula 1 Rega Non avete Di quanto Rosicato No c'è Ma solo Tifo Il binolette Cosa No È stato C'è Un errore clamoroso Ma anche se fosse stato solo per il fuorigioco di Bonucci E non ci fosse stato che andreva Io non l'avrei annullato Che è stato solo per il fuorigioco di Bonucci Ma che cazzo è Rega scusatemi ma C'è La vostra esistenza è molto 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 meno importante di un loadout Cazzo Cazzo Oddio Cazzo La tempra o rifornimento Il cazzo che prendete Bisogna di corazze È pieno sotto di corazze Io ho bisogno un po' di diritta Io ho bisogno un po' di diritta Io ho bisogno un po' di diritta Quando fa l'abbonamento Pagamento Lei sa cosa fare per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento Ma dai è in viso C'è Rega Porco 2 Pensavo di averlo preso Stefano con la sub VAMOS Ma perché è sempre solo io Perché sei l'unico strozzo che lo spare Si nasconde Ma non è vero Che brutto affeso questo È qui che si bestemmia per il gol annullato alla Juve Truce Smettila con tutti sti saltini d'affitto pro player Porco 2 Spara Guarda Poi pigli vagonate di cazzo E gli piace Sto sarendo Sto sarendo Ora so cazzo Nooo Niente Eh vedi Vedi Cosa mi fa il pro player Regà Ma mi ha detto Ren Figlio di puttana Questo Ah no Ci parlo No è No No Non l'accetto io Dov'è il tuo compagno Porco 2 Che mo te faccio Ti mani intanto Pezzo di merda Insursa capra Toccarmi la Silvia Figa Ancora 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 Mi ha pregato la Silvia E' lui E' quello che mi ha dato il figlio di puttana Ce l'ha con me questo Regà Electricity Cazzo ma oggi non si muove il mio personaggio Spingilo Spingilo Se hai formato Ma no Fa gli fare una tricella di bamba Vedi come si muove Aiaiaiaia da torre Dove? Dove? Ah dietro Vabbè uno di quegli italiani Ren è tanto che ti guardo E mi piace tanto come giochi In ogni caso per quello che mi hai trasmesso Sei troppo simpatico Non mi faccio abbonamento Solo perché sono senza mani Complimenti per quello che sei L'abbonamento lo devi fare Comunque pezzo di merda Mi devi supportare Stronzo Mi fa piacere comunque Emanuele Mi fa veramente piacere E poi anche se sei senza mani Me ne frega un cazzo C'è cazzo Cicino A terra Cicino Io gioco con tutti Non mi dico Regà Ma quello sulla torre ragazzi Ma quello sulla torre Ma ha fatto di nuovo Io pensavo l'aveste messo giù Truce C'è il fame sulla torre Truce Truce ce l'hai lì Di fronte a te Sei lanciato Sei lanciato Io sono safe qua Ciao Pasqualino Arrivo Eh Muoi e basta Ti resterei volentieri Ma Vai dal bot Devo fare un po' Allora bot Bot Ci sarai Il cazzo tuo Pagamento Abbandonalo Abbandonalo Quel pezzo di merda Se vuoi ti tocco tutto Guarda ti piace La siriga del culo Ti piace La siriga del culo Ti piace La siriga del culo Brutto cazzole Di berda Attenzione Sburratutto Mi date due piastre Per favore E quello su Corre la Orco 2 Dove? Ah c'è uno Coglione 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 Cazzo Sono due Ma figurati Se qualche stronzo Mi aiuta Ah fami Devi sta vivo Scappa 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 Non andare Non andare Bella la conferma Sì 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 Ok grazie È stato un piacere Cosa hai intenzione di fare Vai sotto nella galleria Buttati sotto qua Non è una galleria questa Fa niente Ti vogliamo Ti vogliamo bene comunque Gio Ma che audio C'è in zero kill Bot di merda Che audio vuoi avere Stronzo E si lamenta pure che Ma ha inculato la kill Ma va No sono morto Sono morto Sono morto Ah c'è gente Sì Uuuuh Quando sto In ripargiamento O fai finta Io c***o Sto F***o Di niente da me Ma f***o Beh Stardi No Bastardi Maledetti Ho moglie in bocca Ne hai preso per hobby Sarà terra Sì Sì Te l'ho merda Godo Godo male anche Ma guarda tu quello tu Quando sei forte Impressionante vero Aia porco Ma so stronzo Me l'ha pure pingato Ne Me l'ha pure pingato Che gufata Che vero Allora Cosa posso fare io Andrò Vai Vello Di bello Desso tutti a casa della morte Tanto Attiva Checchinalo Checchinalo Bravo Bravo 5 secondi Devi sta vivo 3 2 Aspetta un secondo Ok Vado a control No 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 Dai Perché Ah era l'altro Il nostro loadout Ma vaffanculo Che vita di merda Che c'ho Siamo veramente Una squadra di merda Comunque Posso dirlo Vai a morire male Posso dir salvarmi È normale Dove vanna così Vanna così Vanna così Frate lei Buongiorno Kuru Kuru Kaci Buongiorno a lei Ma che è se Buongiorno a lei Spara due colpi Fai 300 metri siepi Questo è il ren È pota Kuru Kaci Quando ci devi Giocare la vita Vince la lince Più veloce Insomma Cazzo Kuru Kaci Lei sa cosa farei Per farmi contento Quando fare l'abbonamento Il pagamento Buonasera Lori Ciao Francesco Controllate tutti Se vi è stato regalato Un abbonamento Se non vi è stato regalato Abbonatevi voi Pezzi di cazzo Dobbiamo arrivare a mille Siamo praticamente A 800 Aia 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 Col fischio Mostruoso Mostruoso Ventola Oh che cazzo Spari alle mie vittime Allora Questo me lo ammazzo io E mo vengo a prendere te Dove sei sceso Vestito di bianco Eccoti lì Sei appena atterrato T'ho visto No Mi ha ucciso Ma ok Grazie per l'eccetto Oh facciamo per tiro Un party qua Che mangi qua Stelle Eh Completiamo poi Party Lo completamo chiese Che è ricco No No E adesso Attenzione 148 colpi Per ammazzare Un cristiano in volo E neanche l'ho ammazzato io Incredibile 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 Stello Collabonamento in regalo E aggiorniamo sta lista Sub Oggi ho veramente caldo E ci sono 24 gradi fuori Come cazzo funziona Storie di un grande amore Storie di un grande amore Bella Daniele Che bel giocatore Buongiorno Raffae Tutti sul tetto Niente Qual party non lo volete fare Bastardi Fracidi Di merda Andiamo sul tetto Da cattiveria Quanto cazzo di gente c'è Vaffanculo Ti finisco comunque Mannava Non sono sul tetto io Eh La cazzo è sempre No Penso Terra Terra A terra A terra Vai uomo Dai con se stelle Quanto cazzo Quanto cazzo E se cosa fare per farmi contento Quando fa la buona a me Stacamente E se cosa fare per farmi contento Quando fa la buona a me Stacamente Dai uomo Dai con se stelle Dai uomo Dai con se stelle 3 mila Dai uomo Dai con se stelle Una terra Una terra Una terra Non fai Ne ho fatti due di qua Dai raga che c'è il party Tutti insieme chat Voglio vedere un sacco di gente A fare il party Poi vi ringrazio tutti Datemi un attimo Che tiro una frappa A posto Stavamo dicendo Dai eh Vai uomo Dai con ste stelle Vai uomo Dai con ste stelle Mi toccate Mi toccate Mi toccate Uno Mi toccato tutto Vieni qua Vieni qua Non mi dico Non ti faccio ogni caso Raga non ho armi Dai tra gente Dai figlio Allora vai quando vuoi Vai uomo Dai con ste stelle Vai uomo Dai con ste stelle Andiamo truce Ma dove cazzo era questo Ciccio è wrapped Ti abbiamo dato il cazzo Quando Davide Brutto uomo di merda Dai chat C'è il party Siamo in 180 Non si può non fare eh Ma ok Grazie per le stelle Davide grazie per le stelle Non è vero Sei quello che mi ha dato il cazzo Un gul Ti scemo Curucacci con le stelle Vamonos C'è il nostro chef Tu ma le mie stesse kill È la metà del danno Rendetevi conto Dai dai chat Tutti insieme Io credo in voi Tutti insieme Tutti insieme La potenza del rennaio Che ce la famo Sei cinico Sei un rotto in culo Altro che cinico Vai uomo Dai con ste stelle State là State là Che fate lo doubt Vai uomo Dai con ste stelle Non è vero Lo faccio io Lo tiro qua fra le tende Mi muori Ho comprato il loadout Ma hanno fatto In quattro Hanno fatto il loadout Accanto a me C'è il loadout qua Allo shop Regà Vai uomo Dai con ste stelle Da terra Che culo Ma hai detto Il figlio di puttana Tu Davide Uomo di merda Schifoso Raga io mi lancio lì E provo a prenderlo Da auto A tirarlo eh Marco Matteo Dori Grazie per le stelle Ragazzi Dai regà Dai però Raga ma cazzo Ho detto Vabbè Basta che clicchi sotto Accanto alle stelle C'è lo scudo verde Mochelli Regali da lì Gli abbonamenti Dai chat Dai colparti Stello Abbonamenti Regali 50 stelle Vamono Scanestro Vai uomo Dai con ste stelle Sì accanto alle stelle C'è Mochè Sei da pc O da telefono E qua dove si può silenziare Stefano con le 100 Eh ci vuole una botta qua Ci vuole la bella botta Di qualcuno Ma ormai mi sa Che il party Ce lo siamo Puppati ragazzi Eh da pc Non si può Devi farlo da telefono Da quel che ho capito Da pc Non si possono Regalare gli abbonamenti Così ho capito Anche se mi sembra Una grandissima cagata Ma mi dicono così Quindi non lo so Dai con ste stelle Simone con le 50 Bello però sto party Ho partecipato Un sacco di gente GG raga Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando fa l'abbonamento Pagamento E no, e devo mettere il colpo E devo mettere il colpo Il party non è stato raggiunto GG comunque Emanuele abbonamento fatto Lei è un cazzo di signore Michael, Michael Non so come si pronuncia C'è alcuni Michael, altri Michael Grazie per i 50, animalo Altri Michelle Jacopo, altri esatto Truce si chiama Michael E lo chiamiamo Michelle Quindi dipende un po' come la puoi vedere tu Michael, Michael Michelle Michelle Jacopo, grazie per i due mesi Lei sa cosa farei per farmi contento Quando fa l'abbonamento a pagamento E' bellissimo quel motivetto lì Guarda che è stata una genialata a tirarlo fuori Sì, non riesco più a ascoltare la canzone Quella normale, ne? Anch'io tutte le volte che l'ascolto dico Lei sa cosa farei per farmi contento Quando fa quel movimento Quello lento Eh, non sono andato proprio a cantare Dai, guarda che c'è, capì? Ahhhh Eh, eh, son due Dai, con se stelle Eh, ce l'ho proprio qua Cazzo Sono safe Tori con il 3000 Giri con gli inciapolamenti Adesso aggiorniamo No, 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 no Eh no che non ero safe Speravo venissi giusto te a arrestarmi Chiedo umilmente scusa perché Grazie per le mille Cilini, sei un uomo di merda comunque Non ti scuso 123 Ma secondo voi arriviamo a 200 entro stasera? Va che è clamoroso, eh? Cazzo, cazzo Va che è clamoroso Abbiamo un loadout Sono morto È qua, regà, è qua One shot, one shot Livello 410 Questo, porco, due Che vita triste Grazie, Cilini Sono una casettina, ragazzi Abbiamo un loadout, regà Dai, scambiatevi sti soldi, porco demonio Mi soldi, mi soldi, mi soldi Oh Ok Ho fatto lo start E' più brutto della mia vita Grazie, Dorin Per le 3000 Porco due E' arrogantissimo Uno craccato Ti piacciono? E' qua, qua, qua Dentro No, vabbè, dai Ehi, da dietro Raga, non posso farli tutti Gli faccio Ciao, Cilini Buon lavoro Buon pomeriggio Ma sta in volo Allora, questi mi hanno fatto cagare il cazzo E' mo' scendo in maniera veramente aggressiva Ve lo dico E' uno qua sotto Merde Non si può Non si può Di percorso C'è un due C'è un due patto piccolo Aspetta Ce l'ho in colpo singolo Ehm Bastardo maledetto Dio Cristo Tutti a me Bravo, bravo Ah No Ah Vi prego Aiutatemi E' da dietro E' da dietro E' da dietro BASTA BASTA LASCIATEMI SPARE No, no, non muoio Dio Porca puttana Porco due Porco Maghere Grazie a te Giacomo No, mi dissocio Gurakachi E' un compagno Gio E' un compagno Gio Te lo giuro No, mi avete fatto scomparire il loadout Siete veramente dei compagni di squadra insensibili Matte Grazie per le 50 Animalo Guarda come clipano tutti i bastardi Schifosi No, porco due Con tutte le armi che c'era una pistolina Vai uomo Dai con ste stelle Allora, non rivolgerti mai più a me così No, no, no Tu sei un cazzo di tifone E io l'avevo anche sentito Ma mica te l'ho chiamato Mi dovevo piastrare io Ti ho usato Ti ho usato brutalmente come esca Lo ammetto Però vabbè Ci sono cose che Una terra E a me che cazzo E a me che cazzo me ne frega Sono andando su tetto prison io Regalava affanculo a tutti Sì, vanno il corridoio? No Vabbè, vabbè Cazzo Ma perché? Ma mi sparano sempre in 48 Ma ma che roba Guarda questo qua nell'angolo No, vabbè Vabbè, Gio Io sto senza parole Ce l'hai qua fuori E' uno sopra, ragazzi Esce, spara Esce, spara Ci hai fatto morire Hai fatto morire un tuo compagno di squadra, Gio Era sacrificabile Sì, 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 sì Hai ragione, hai ragione Non fa una piega Guarda dove ne fai Ah, coglione Madonna, mi hai fatto perdere il coltellino Muoio Muoio Craccato Cosa fare per farmi contento Quando fa l'abbonamento Spagamento E niente, sono sempre in 18 Regà, ma sono sotto di voi che sparano Trucce di merda Oh, mica è sceso Eh, mica è sceso Trucce, guardalo Guarda, Trucce Trucce, c'è Clamoroso Veramente Devo avere i poli più al buco del culo Trucce C'è, sei clamoroso Una vergogna sei Bastardo Bastardo Mi dissocio completamente C'è ancora gente Ma cosa ci fai, schifosa di merda È one shot, è one shot E mi fa confermare E Trucce mi fa confermare Guarda, Trucce Veramente Te auguro tutti i mali del mondo Tutti proprio Non ne devi scampare manco mezzo Manco mezzo ne devi scampare C'è, tutti ne devi avere Ma tutti te devono venire C'è roba che mentre stai facendo la disenteria Te devi vomitare sui piedi pure C'è, tutto devi avere Sempre con affetto, ovviamente, eh, Trucce Ma certamente, cara Ma certamente Avete delle piastre, per favore Colpi, qualsiasi cosa Allora Ne bevo una Ma la sono messa io Inutile figlio della merda Anch'io Poi l'altro Anch'io Ridendo Bastardi che non siete altri Porco due Quanto odio i miei sub Cristo Oddio Allora Ma devi prenderti una sfilza di cazzi nel culo Tetrucce Guarda Porco due Devi diventare Cristo Dio L'autostrada del sole Porco due Devi diventare Poi se per me fosse un problema Ma che sono qua sotto gli altri Dov'è che c'è gente a cazzone Ce l'abbiamo dietro, ce l'abbiamo L'OPUCCIO Ma te Insate Perseguire Perseguire Quello lì Ah sei morto Ah mi dispiace Cazzo Perseguire Bastardo Maledetto Mi dispiace Ma giusto dietro Caccia grossa Non la prendo volentieri Prossima volta ti lascio da solo Ma Gio Io guarda Per una volta che non ho chiesto l'aiuto di nessuno Mi viene a cagar cazzo Sono tutti qua davanti Regà Ce l'avete l'Uavvia Eh non c'è Sheptun Quando vuoi sparare il nemico Eh porco Dio Ma Dio Cantante di Dio Ce ne è Non c'è Sheptun Vieni a restare Vieni a restare Non c'è Sheptun Vieni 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 da me Dai dai che tu lo pinga tanto Sono in terra Questo qua Accanto noi In terra Uno l'ho messo a terra Sì Sono io Sono in terra Non c'è Non c'è Ma abbandonalo Trucci Che cazzo Te ne frega Lo ricorderò Non lo ricorderò GG Che te la fatta dicere Merda Scherza di merda Guarda ora Eh Chi è Già da quella sub Due mesi Nosso Sheptun Mandiammi la foto dell'uccello Che te mando un video Mentre ecco il telefono Mandiammi la foto dell'uccello Vieni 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 la foto dell'uccello Puoi ricordare a Salvetti Che con qualche ora Ho donato più di lui Va bene bro Io lo farò presente Tranquillo Io poi dico Eh c'ho mal di gola Ma porco due Aieie Brothers Ha condiviso la live Spero di essere su tutti i siti porno Di questo mondo A coglioni Ho vinto io Voi siete scarsi Merde Merde GG ragazzi Buona giornata Ciao ragazzi Ciao ciao Oh ma oggi è la giornata Del disagio completa Proprio Cioè Proprio la giornata Del disagio completa Porco due Arrivo Wow Frate mio Grazie per la condivisione Amo Proprio Il disagio c'è oggi C'è pure Da quelli che becchiamo in partita Raga Clamorosa sta cosa Ti ho fatto vincere Non riesco a parlare Certo Certo che non riesci a parlare Fino un attimo fa Balbettavi Talmente avevi paura Quando mi hai restato Porco due Ti ho tirato un sospiro di sollievo Che si è sentito fino a qua La volata di vento Dalla Grecia Porco due GG Lele GG Eravate voi? Porco due Sassa Sassa Rista su Due a due No? Non era così? Scusate Andiamo sul tetto Dove rigorosamente Scapperò Perché non troverò un'arma E voi morirete tutti No l'ho one shotato Non sono riuscito a fartelo Ragazzi L'ultimo L'ultimo Cos'è che l'ultimo? Che ha ancora sottato una pappa Questo Ma la caccia all'uomo Ma la caccia all'uomo? Abbiamo il lodi Ma la caccia all'uomo Ho arrivato un nemico Attenzione in alto Fatelo di Ok ok Oh frate Oh frate Grazie per la condivisione Amore Sono allo shot Lo lasciate allo shot Eh li ho presi Ci siamo alle 8 Ah ok Ma se gli altri non collaborano Eh datemi un attimo Io Non capisco dov'è questo Ma Ma Vaffanculo Un quarto d'ora Che lo cerco a questo Soldi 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 Arrivano Arrivo Arrivo Ti lascio Pende Do Tende Ciao Marian Caro Umore mio Come sai C'è un cecchino Dalla discesa Visto Bombarda Oh è dentro Raghe come me Arrivano Pusciano Sono fuori Sono fuori Sono fuori Sono fuori Dal tunnel Lalalalala E sopra E sopra Sali sul tetto Qua è shot Sono andando a morire Ragà Non c'è Ren è attorno a 36 nemici Buona mano Guarda che anche è da casa sua Guarda, occhio, occhio ragazzi sopra Precato Oh, da casa zona Basta, di maledetti GG per il rest E cazzo Vaffaculo Ma perché vi siete infilati tutti lì dentro Lele con la sub Siumico Raffaele con la condivisione Grazie mille, animalo Dai Corro, l'aspetto volentieri Grazie mille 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 Daniele Quei due mesi Tutto bene caro Lei come sta? Però era italiano questo ragazzi Quindi me lo devo maltrattare Aspetta Non era lui Non era lui Tua madre Sono tua madre questo Amfa me Quale persona dopo il sub day si spara una sega? Io sempre È per sciogliere l'attenzione Io veloce Che domanda è tronce Scusate per la domanda ovvia Che cazzo Possibilmente riguardando la live pure No vabbè non esageriamo Che test di cazzo Ma perché io c'ho dei sub così ignoranti Figa E non muore È one shot raga Salgono salgono C'è uno sopra C'è uno sopra Eh No Ma guardate con l'RPC Ma quando vedi chi fa con l'RPC bello È stato un piacere giocare con voi ragazzi Dai Scappa come una faina Via Scappa come una faina Sfruttare l'esplosione Furco due Dai come cazzo ho fatto a prendermi Finiscimi Guarda guarda E non riesce Sono safe No niente basta Martiale C'è questo non riusciva a confermarmi È riuscito a farmi Va bene Va bene Va bene Va bene Ciao Ester E strela Esteritta Ma che arma di merda Mi lascio qua i soldi 2.000 Guarda qui Lascia caldo Che sopravvivo No Pensavo fossi sopra Tutti stisco Guarda Non mi ha fatto Non mi ha mirato Guarda guarda Dio Cantante Quanto ve lo dovete ficcare Nel culo Porco Due PPSH Lì figa Tacchi di panico Sì ne ho fatti due Ne mancavano due Zio cane Porco Guarda Teo Se non dovete Avela cagarella Spruzzo 36 anni di fila Porco due Madonna raga Motturno da questi Gli accanto lo yodel Al buco del culo Ve lo giuro Ve lo giuro Gli accanto lo yodel Al buco del culo Porco due Dove sono Dove sono Sti infami Facci qui Le mie armi Scomparse giustamente Perché Che arma aveva Questa come secondaria Sono load up Sono una casetta E non se lo dava E' qua E' qua E' qua E' qua E' qua Sono due sui Raga No E' là Avanti Vai a push Ragazzo E' sopra L'altro Sono Raga Sono tutti i soldi E' qua Uno arriva Da tiende Uno arriva Da tiende Uno arriva Da tiende Come un colpo Oh frate Grazie per la condivisione Amo Lori Grazie per la condivisione Buongiorno Animalo Grazie Ricottero Guto sul tetto Piccolo Giù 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 Raga Buttatevi giù Buttatevi giù Ma non puoi fare San lui Che non ha vita Trucce Vieni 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 Veloce Uno Una parte Piccola Non Non Dei Sposta Ecco Ok Come se Cabo GG Ero con silenzio C'è ragione A non avermi sentito Lei sa cosa fare Per farmi contento Quando mi fa l'abbonamento Pagamento Lei sa cosa fare Per farmi contento Superio Quei due mesi Stai nel tetto prisone MEN Ma è arrivato Oh C'è dietro Dietro Ah Cazzo Merda Che figlio di puttana Che sei Il monio Porta, porta L'ho visto, l'ho visto A terra A terra Vai, te le guardo io le scale Ti fa la mossa finale Io sono senza parole Sono un pezzo di merda Si vede dei bot, si vede dei cazzo di bot di merda siete Calma, no, Shasheptoon, che pensano alla stessa cosa di te Come si è zittito subito? Ti sei offeso, lo Shasheptoon? Stavo per semianco per quello Stavo per semianco per quello Ergodinci No, no, Gio, no, Gio, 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 Gio No, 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 Gio, Gio, Gio Dove? Vai, se non c'è Ressa Ora, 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 ora Che gli hai sparato GG, Gio, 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 bravo Niente controllo Niente controllo Siamo tutti salvi Sì, push Raga, ho bisogno di una mano sotto Arrivo Ho salito C'è chi? Che culo Che culo, regà Che culo Tre, due, uno Grande, trusche Sephora Arianna Grande Però, c'è, regà Mi sta a sparare a un metro da voi C'è, io non ci credo L'avete fatto? No, è sceso Eh, è scambiato Aspetta No, regà Passolato, passolato, passolato Eh Guarda Sono sceso qui GG per loro GG per loro Yes Grazie perca di magno in live metti i filtri vaffanculo guarda vaffanculo fa smattare quella storia lì dai cazzo in carta masca filtri in carta orange orange ho ne abbiamo vinta solo una siete vergognosi te l'ho fatta vincere io tra l'altro io facevo il filtro a m ai tempi me l'hai fatta vincere tu beh è vero dai però adesso non è che per 20 anni te la devi tirare per sta cosa eh che te l'ho fatta vincere io ce n'erano 4 in vita ne ho uccisi 3 io ce n'è tu che l'hai tirata fuori ce n'è tu che l'hai tirata fuori mi sono voltato io non fa non fa l'invita una è l'invita grazie a me però guarda no veramente c'è no in realtà noi abbiamo vinto nel momento esatto in cui Joe è morto lì lì ero sicuro che sarebbe stata vinta non c'è anche te no no anche io porco dio oh mi dissocio raga si è morti tutti è col bombardo adesso raga resta vivo apri qualsiasi cassa electricity sugli italiani di prima quelli che mi hanno insultato la mamma dai con se stelle bravo grazie per le 300 ciao vince la M di minghione allora dai con le sabre ragazzi 200 so che ne facciamo 200 ci arriviamo ci arriviamo si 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 però cerca di staccare il più possibile sono su nave dammi il ping però cazzo che ci sono 36.000 cose quando si capisce in cazzo è lì vado giù dove cazzo è ma voi stai c'erano tutte e tre ma cosa ma cosa eh mi stavo c'erano tutte e quattro la mia mano d'auto come c'è un altro cazzo ho sentito il paragone e a terra aspetta aspetta fammelo uccidere fammelo uccidere aspetta vai ma si è dato si è già dato ci sono soldi bombarda via sono safe mi sta pushando truce giù quando avete voglia di venire sotto io sono sotto ah sono sotto nave questi lo becco sono le casette arrivano lo becco le cazzo sono io avete fatto quello sotto a nave no non c'era nessuno sono andato giù oh no ci avvi davanti ragazzi ci avvi davanti ragazzi erano in due qua uno fatto un'altra moto e sopra non c'ho 0 socio pistolina solo punta ti punta penso penso eh no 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 direi dietro di terra dietro di terra eh ragazzi sono dappertutto ma questi qua andiamo via da qua per favore non so più fai niente qua per cui non dovrebbe se c'è nessuno un Vincenzo prendi sciacallo prendi sciacallo prendi la prendi la prendi la prendi la vado io a prender quella mi sparano la prendo io la prendo io andate già su a load out voi lasceratemi i soldi raga c'è un altro load out qua prendetelo su io provo a tirarlo su tetto prison voi tiratelo sempre lì fra le case qua quindi a living no no tirare lì se ce la fai tirarlo anche te su tetto prison lo tiro da harbor siccome chiuderà la safe tipo harbor nova eh fai quel cazzo che vuoi spiegatevi spiegatevi di più madonna fidatevi di truce è proprio il peggio è una bestemmia due a terra su tetto prison ma che propria ah oh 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 crackato oh fratamone gratis per acondi i visi e Sì, vabbè, vabbè Sì, vabbè Però, madonna, quanti cazzo sono? Sì, sì Spero, proviamo Vai, vai, vai Vai, mi piaccio, mi piaccio 1-8 Eh, bravo, bravo GG, regà Siamo usciti da una situazione di merda Cioè, quindi dai due road out che dovevano essere su prison non ce n'è nemmeno uno Ce n'è uno qua invece Cazzone di merda Eh, non l'ho visto, non l'ho visto Mamma mia, mamma mia, una visitina dell'oculista Sono una persona molto, molto diffidente Ah, bene, bene, dai Ciao, ragù, ciao Davide, bastardo Eh A terra, su chemical? Ma che, ma dove sono? Sniper truce No, da dietro, regà Qua sotto, tipo Uno che resta, ci sono gli altri a coprire Vedi, coraggio Sì, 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 vai tranquillo Sono dal cordolo Qua da me Qua sotto è da me Qua sotto è da me, regà Qua sotto è da me O abbiamo incontro Qua sotto è da me E' schifo, che schifo Qua sotto è da me Porco Dio Uuuh E' schifo, è schifo E' schifo E' schifo E' schifo Porco Dio Uuuh fate il giro bravi raga tre team è pieno è pieno qua da me vieni qua da me otto facciamo una via raga qualcosa va bene vadi vadi pure è il sindaco soldi bella cla attenzione un maschio che tornerà a solcare i campi da calcio ho quasi paura per i suoi avversari dov'è chi chiedeva se lo noto cazzo la nuova tipo nuova arbor fermati ma tu non c'era da arbor c'è gente da arbor questa raga è vinta qui ci stanno martellando no non c'è due porco due sono due qua io non ci credo guarda quelli là dove sono ancora porco demonio state vivi state vivi ce l'hai destra uno trucce a destra no Joe stai lì Joe non andare non andare ok puoi andare bravo trucce porco due rianima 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 ok no no io rientro raga chi anch'io anch'io non me la do oh 4 ho arrivato pezzo di merda ora ora è entrato bravo ma bottiglia ma bottiglia stiamo 4.2 raga vado a rianimare eh vado a rianimare eh si vado a rianimare io vado a rianimare ma una corazzina raga sono a chemical eh hanno arrestato hanno arrestato eh anche loro eh uno ha crackato a chemical armi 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 state lì voi eh video che erano a un grappolo hanno crossato mi hanno preso sapevo sapevo c'è l'ultimo dietro di me sotto al boccione dov'è? non l'ho visto dov'è? gg gg non lo stavo guardando io la chiudo sempre io derby paesano mamma mia la chiudo sempre io guarda quello là tutto col cazzetto dritto sta è anche bagnato wow la punta ti chiediamo che non è diego grazie per i follow gg non ci credo ste, siamo chiarovegenti ho appena aperto la live siamo persi ho appena aperto la tua live mi sta a guardare gà ahah ahah lei sa cosa fare per farmi contento quando fa l'abbonamento pagamento lei sa cosa fare per farmi contento quando fa l'abbonamento pagamento a sbirro a sbirro te l'ecco tutto persi te l'ecco la cavoccia porco due tu ride a scherzi ma stasera sei con Aldo lo sai sono con Aldo stasera? Flavio 5 abbonamenti in regalo ci arriviamo a 200 in un giorno che ci arriviamo Flavio arriva così in silenzio manco ciao ha scritto stupezzo del cazzo ma le cinque sub le accettiamo volentieri signor Fabio Flavio che Fabio porco due Flavio Astrozo Diego grazie per il follow benvenuto mamma mia 128 si un mico si un mico è lei signor Flavio fi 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 un mico francesco colare sub tre mesi vamonos bastardi o se mi hai salutato Flavio e non ti ho salutato io sono io un goglione le chiedo un milmente perdono a nove dici anni mano sei tu che non mi hai salutato strozzo eh buongiorno tutto bene Andrea bella buongiorno anche a lei tutto arrosto anche a lei figli maschi allora andiamo sul tetto di control voi combattete io scappo e faccio lo d'auto ok piano infallibile è dal 1924 che applico questo piano qua e non è mai fallito ecco cheat cheat non è vero è pieno di roba oh cazzo rega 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 sono sono tanti sono tiktoker so tiktoker so pericolosi ma affanculo masca c'è adesso adesso ne devi regala una come minimo ma quanti siamo 128 due ne devi regalare arriviamo a 130 fai qualcosa masca bastardo se no vengo io a spezzarti le caviglie eh tutti siete morti? oh sburro male sburro male sburro male oh ci sono le mie armi qua scusatemi rago aperto vabbè ci sono le mie armi ma come ma come ma come no siamo morti 3 2 1 aveva rientrato no aveva dato rientro è una menzogna questo gioco che merda di gioco aveva dato rientro bella Alessia potresti giocare con la ragazza che ha sedato a Oxford e che ha ucciso stamattina l'avevo uccisa venerdì l'ho uccisa quella lì rega tra l'altro se mi fate un favore potete andare tutti a seguire il mio tiktok che l'ho messo anche lì su tiktok c'ho un sacco di mi piace un sacco di robe ma stra pochi follow perché ho 72 mila mi piace ma ho 4 mila follower 4 mila quattrocento su ticca tocca me lo mi chiamo tutto maiuscolo renne trattino basso official non ti seguo? tutto maiuscolo allora Joe guarda da te non ti guarda Joe veramente sei l'ultima persona che voglio che metta il seguo il mio canale non ho tiktok ma neanche te non ho sceppato in realtà l'unico che volevo era truce io te lo segnalo che uomo di merda ma io già ti seguo su tiktok si allora per favore pronunciamolo giusto è tiktokamelo signor corsini buongiorno buongiorno non mi prendi sono il layout dei poveri te ma anche layout tanto ormai diventa povero che c'ha da pagare una multa da non so quanti milioni non mi avrà mai quel social invece ragazzi è bello tiktokamelo eh non ve lo posso assicurare c'è tanta di quell'ignoranza anche io all'inizio ero molto si l'ignoranza ma c'è tanta di quell'ignoranza e tanta di quella cazzutissima fregna proprio pericolosissimi il problema ancora più grave è che la metà sono minorenni ma non lo sai la fregna c'è anche in giro eh la fregna c'è anche in giro ascolta guarda cioè io non ho voglia di uscire ho voglia di masturbarmi guardando tiktok e tu non mi devi rompere i coglioni va bene la dobbiamo mettere su questo piano qua eh ok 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 no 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 bomba Io la pago al Milan con il rinnovo Vedrai Non penso Non penso Anche perché era una roba con lo sport in Lisbona A me non accettano l'iscrizione per eccesso di età Sì, anche perché tu pista bocci Con tutte le minorenne e minorate che ci sono Saresti veramente pericoloso Su quella L'importante è che superino i 45 kg Su quel social lì L'importante è Che superino i 45 kg Cosa vuol dire? Anche i zoni merini Sopra i 45 kg Ah, ok Guarda che se mi arrestano Poi io Guarda me l'ha detto Giorgio Che posso fare così Fidati Sopra i 45 kg Perché è proprio i 45? E se c'ha 30 anni e sta a 44? È maggiore Sopra i 45 kg Che ignorante E comunque ricordatemi sempre Che se non puoi sedurli Mi dissocio Ma cos'è sta arma di merda? Raga, niente Non riesco a prenderlo quello là dietro One shot Vieni giù, vieni giù No, no, lasciami stare No, no, lasciami stare Con il tetto piccolo Dai, avevo il loadout Cazzo Ma è fish Porco due fish E' gallo Tremon C'hanno ucciso tutti Che vergogna Ma penso a te Avevo i soldi per il loadout Stavo scappando a fare il loadout Stavo scappando a fare il loadout Stavo scappando Contello Pah Ti dissocio, Martin Basta Basta, raga Basta Siete macabri e malati E mi piace E' molto bello E' molto bello E' molto bello No Vaffanculo Peppe o cammello Peppe o cammello Mi ha ucciso raga vergognoso Due win abbiamo fatto eh Mi rischio il bale Sì infatti lei deve stare molto attento Mi dissocio da tutto e tutti Detto No Silvio perdonami Ammo te la faccio vedere La Roma guerra Scusatemi Mi dissocio Martin Non scriverlo Niente niente Qua te inculano tutto Oh Madonna San Crispino Ma è stronzo Altro che è ronco Tutto mi hanno inculato Ma baffa di angelo Stai zitto Joe Stai zitto Bastardo schifoso Lasciatemi i soldi Faccio il Tra la nave Ma lasciali la Lasciali la Che ci andiamo solo a infilare In un buco infernale Terra la nave Guardalo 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 Come parlare a un cazzo di tubero Ah Niente Ho fatto Scusato io Eh sei stronzo Stanno busciando Ma perché sono stronzo No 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 Vabbè Questo era headshot Però cazzo Raga Non so che sia andata con me Che burda non c'era Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Sono due Ragazzi Sono due Ma guarda Dove mi ha sparato Il merda Uno da cisterna Bravo questo sparare Oh Martini Mi dissocio Scusate Un occhio Bombardamento Di precisione ce l'avete regalato ancora quella merda di federico l'abbonamento vabbè dai va bene va bene va bene va bene va bene le mattonelle mi stanno ammazzare in sta partita io mi sono rotto il cazzo raga porco 2 il cazzo me sto in cazzaio raga venite con me quando è troppo è troppo io mi ho detto preso la facciamo fuori che culo di merda non fanno altro che sta qua guarda dall'altra parte dall'altra parte ricontro pure non ho colpito al mondo a terra a terra l'altro pusciare pusciare è one shot sulla staccionata lì anche da dietro ma io non ci credo che nessuno di questi ok uno in terra due in terra craccato sulla torre sulla torre si è buttato giù dalla torre è in palcatura porco dio sapete che sono un po' dislessico io quando bisogna parla veloce casa della morte casa della morte casa della morte raga ok uno in terra nooo coprite coprite ok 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 vabbè rega prendetevi tutti l'autoressa ragazzi è uno a V io ho preso un bombi occhio al grappolo sopra di noi buttalo buttalo qua da me buttalo verso di me il bombarda guardate che schifo che schifo uno canto a casa della morte io vado a pushar quelli di contro raga aspetta che ti bombarda grappolo l'hai bombardato ora si la parte piccola la parte piccola la casetta sotto la casetta sotto uno era anche qua sul tetto grande occhio ma non lo vedo raga vattene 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 ce la bombarda ok è la casetta cazzo è la casetta poi in safe ma citta raga probabile no no si citta invece c'ha l'unlock tools è lui c'ha l'unlock tool raga no no citta perché fa il cioto assurdi è arca troppo no citta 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 non lo scaccherà qui su raga no no citta e non l'ho preso mezza volta è ancora là la casetta è ancora là la casetta proprio va proprio va è passato verso shore verso shore dietro il camio si qua dietro è lui è lui è lui è lui ce n'è uno alle scalette qua davanti a me raga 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 però ve l'ho chiamato io perché non viene nessuno con me avete il res eh dovreste andare a control va vai cagare dai voglio spara voglio eh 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 no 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 stai lì stai lì stai lì prova a luttare i cadaveri e vedere se c'hanno soldi che potresti andare col bu quello lì maschera c'aveva pigliela dove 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 cazzo è? lì sotto dietro di te guarda sotto esatto sei due contro uno contro uno perché esci dalla safe? uno contro due eccolo nooo bravo arriva l'altro da destra ma non dovevi scendere da lì eh se tu stavi lì sopra c'avevi l'altezza e li inculavi tutti gg comunque ci ho messo mezzo a rucidere quello zio cane quello poi in quei casi lì non starei a a confermare che cazzo te ne frega grazie a tutti Oh, ma te l'ha montato il bagno o no? Eh? Te l'ha montato il bagno? Oggi pomeriggio finiscono L'unica cosa che mi sto chiedendo io Ma perché non ti ho sentito esultare qua, Nicola? Nicolo? Eh, perché sono un coglione Ah, ok, ok No, era per capire Perché non... Sono comunque umile Sai, ogni tanto ho bisogno di qualche spiegazione E magari sono io che sbaglio Beh, ormai al contrario Madonna, è pieno di salterini sta lobby qua, eh Guardali, guardali È un virgo maschio Arr... Ah... Terno friso Terno friso Ufff, vieniamo Troppo, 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 troppo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Cazzo è possibile Ma chi è che era con me? Poi lo muoio basso C'era uno con me Mi ha brutalmente abbandonato Proprio Muoio, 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 muoio Vai a fare lo d'auto Allo shop No, figa No In due A terra Sono dentro Arriva, arriva Sto arrestando, sto arrestando Sto arrestando A terra Bravo, bravo, bravo Perfetto, ragazzi Lasciami i soldi, muoio Lasciami i soldi, muoio Ti lascio lo shop, dai Eh, ero arrivato, ero arrivato A questa parte Oh! Eh, sta dietro Non riesco a tirare su di io Stando Mi dissocio Sono due aree dentro, le patrucce arrivano Sì, sono soffa Sì, sono soffa Sì, sono soffa Sta arrivando, fuori fuori, fuori da arrivare L'ultima sopra Prestate che copro C'è, raga Sì, sono soffa Sì, sono soffa Sta arrivando un nemico Scendono sul tetto, mi sa Qua sotto Arrivo A parte piccola Ma, insomma L'ho fatto Arriva da te, truce Sotto lo shop Ho fatto un altro Sì, cazzo Ok, chi ha gli sconti Lascio qua i soldi Potete prendere un loadout Da tirare sul tetto prison Ciao, Erik Ok, vai, prezzo No, schicchitano Buongiorno, eh Scicchitano, rare Scicchitano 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 Lo sbagli pure te, porco due Scicchitano Com'è? Scicchitano Ah, scicchino, scicchino Scicchitano Raga, raga C'è lo loadout Eh, se mi faccio qua Sono una marea Cioè, io non ci credo Io non ci credo Per salvare Ma il tuo loadout dov'è? Eh, dal Dallo shop Sopra di contro Riesci a riprenderlo? Sì, sì E infatti qua, Niccolo? Uno, sì Oh, cecchino di merda E rotti i coglioni L'hai preso loadout? Sì Vieni, vieni a tirarlo Vieni a tirarlo Vai che ti sta sparando quello di torre in il colo Vai, vai, vai Eh, racconto Ah, ma c'è anche uno qua, oh Sì, ok Lanci sul tetto, lanci sul tetto Uh No Nooo Manicolo Manicolo Ma ce ne hai quattro qua Ma solo d'out? L'avete tirato? Sì Madonna, madonna, Niccolo Dietro di te Butto di Gionicolo Bravo Muoio Eh, ma fatto Aiuto Cazzo Nooo Dai l'ultima, raga, son cotto oh ma ma il nuovo iPhone eh lei si che c'è i soldi lo devo prendere anch'io faccio il 12 capito cosa il cognome è Scicchitano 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 eh giocavo con un ragazzo che ha lo stesso cognome per quello Scicchitano si legge Scicchitano ma porco due c'è Scicchitano c'è la S e la C e la I si legge Scicchitano Scicchitano porco due ma mi manda in difficoltà clamorosa quel cognome lì eh ve lo giuro porco due con Scicchitano si come cazzo si dice Scicchitano Scicchitano Capito Scicchitano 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 Per attività in sillabe è più semplice, capito? Che è sillabe pure, questo mi parla di sillabe C'è quel rifornimento lì da attivare, raga Raga, sub l'antenna, sub l'antenna, sub l'antenna, so come fare Raga, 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 mi devi dare una mano Ce n'è uno in terra, al piano terra e ce n'è un altro Sciare, bravo contabile, qua mi sei piaciuto Qualcuno ha intenzione di dare una mano a Trucce di là, raga Vincenzo Gasolio ci sta ammazzando, cioè Basta, raga, sono cotto io Basta! Basta Bella Cristiane Maialo Chat, io vi saluto, sono completamente cotto Basta Basta 5 settimane Basta ragazzi, sono cotto Ragazzi, grazie Mia, faccio più Ciao ragazzi, andate bene pure a fanculo Ciao raga, grazie mille Buon pomeriggio Ciao, ciao a te Buon pomeriggio, ci vediamo dopo Buon pomeriggio